Sono tante le cose che mi sfuggono, ma di una sono certo. Se non avessi concepito Climbing Clive e non lo avessi scritto in quel modo, Sam non l'avrei più rivisto. Climbing Clive ha una storia lunga e assurda, quasi quanto quella che racconta. Lunga e improbabile, quanto la possibilità che avessi di scriverla e di sopravvivere al luogo in cui finii. Mi rinchiusero lontano da tutto e da tutti, in un posto remoto, ai confini del mondo. Durante il tragitto la mia mente vagò, trafitta da 1000 pensieri. I viaggi tra le prigioni sono dei ponti sospesi nel vuoto, dove la solitudine diventa una ragione di essere, dove il pensiero esplode nel caos del non luogo. Le strade, il traffico, il rumore delle ruote sull'asfalto, il desiderio di non arrivare mai. Le catene ai polsi e alle caviglie, la mancanza di sonno, il sentirsi esclusi, la profonda comprensione che l'unico posto dove la società è disposta a mantenerti in vita è quello in cui può fingere che non esisti. L'esterno l'ho visto solo 2 volte, quando sono entrato e quando sono uscito. Quasi 3 anni e mezzo più tardi, sempre di notte, sempre con le stesse catene e le stesse paure. La mia cella doveva trovarsi diversi metri sottoterra. Era lunga 3 passi avanti e 3 passi indietro, larga quanto le mie braccia aperte. Era bianca, pulita e immacolata, senza finestre e senza sbarre. La porta, regolata da un congegno meccanico, scivolava parallela al muro e veniva aperta di rado. In alto, sulla parete di sinistra, c'era una piccola ventola che col suo ronzio mi accompagnò per 1253 giorni. Sulla parete di destra, invece, c'era la spia, l'occhio vigile che mi seguiva ad ogni passo. Mi parlavano da lì, con una voce elettronica, per farmi alzare quando era ora di stare in piedi, farmi sedere quando era ora di stare seduti, dormire quando era ora di dormire. Mi chiamavano con un numero, non mi interpellavano mai. Ma la poesia del luogo era nella purezza eterna e infinita della luce, artificiale, 24 ore al giorno. Un letto, una sedia, un bugliolo, nient'altro. La relatività del tempo, Eli, è legata alla velocità della luce. Ma se la luce è immobile, anche il tempo si ferma. Per me il tempo si cristallizzò nell'istante in cui aprii gli occhi nel centro della stanza e la porta scivolò alle mie spalle, chiudendosi in un tonfo. Era l'eternità perpetua e immobile del tempo.